In principio era il verbo. E se questa frase fosse fuorviante, se il testo si riferisse in realtà al grande bang, a quel tuono, senza dubbio cospicuo, che ruppe i gelidi spaventevoli silenzi dell'universo quando l'universo non esisteva ancora, e di cui avvertiamo gli ultimi rotolii, se la traduzione più appropriata di logos fosse chiasso, baccano, cagnara, chi chiama in civile l'irrequieto e forse pensoso vicino di casa, che passeggia con insistenza nottetempo, a maggior ragione dovrebbe definire villani e screanzati fenomeni ben più fragorosi come gli scrosci di pioggia, le grandinate, i fulmini. Denigriamo il rumore, gli attribuiamo colpe che in realtà dovremmo attribuire alla nostra insofferenza, ai nostri nervi scossi, alle nostre ripugnanze di uomini cosiddetti civili, nei casi come il mio, al sopraggiungere della decrepitezza.